Venga armato, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, sinistra 2, 200, stai sinistro, fine bandelle, destra 1 sporca doppia, la vedi? Destra 1 sporca doppia, ritarda sinistra 2, vai, 2, vai, 50, stai destro, sinistra 2, sfiora tutto, 100, destra 3, 50, stai destro, stai destro, sinistra 1 leva, ritarda sinistra 1, ritarda molto destra 2, subito sinistra 3, sfiora vai, 100, destra 2 lunga, in, sinistra 3, subito destra 3, destra 3, vai, 100, ok, destra 1 per inversione sinistra, questo è duro, inversione sinistra, per, destra 2, sfiora, 100, stai sinistro, inversione destra, leva, non pasticciare qua, è lungo, dritz, secco, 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 sinistra 2, 100, destra, sinistra 5, subito destra 6, 100 salta, ruote dritte, stop